Abbiamo un annuncio importante Abbiamo un annuncio importante Perché abbiamo questa signora qua Ce lo fai tu l'annuncio? Chi lo fa allora? Io lo devo fare? Eh sì, devi leggere tu Allora, io Sacerdote di questo format Zingoli Tour Proclamo una nuova coppia ragazzi Un nuovo fidanzamento E mai Fra la Nadia di Maranello E Marco di non so dove Di Ferrara Di Ferrara Si sono conosciuti qua Come altri E adesso ufficialmente Hanno dichiarato la loro posizione Di farfalle a gogò Non è finita Allora, devo aspettare Devo non fare un figlio Voglio non fare un figlio Non comincerete adesso però ragazzi Dabbi gli occhiali Allora Tu sei inconsapevole di questo? Per bacco Per bacco No, la dichiarazione La dichiarazione scritta Della carta igienica Presa dal bambino Ok Vai, vai, vai Aspetta Leggi, leggi In ginocchio In ginocchio No, no, no In ginocchio In ginocchio In ginocchio In ginocchio In ginocchio Allora Sulla sedia Non piangere Non piangere Hai tempo a piangere dopo Dai Voglio andare a piangere Piangerai dopo Marco Piangerai Piangerai Allora